Saluta Mazzola, ciao! Sei capoe! Chiudere! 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 Tu sei radiata! Tu sei radiata Barbara! Io sono radiata! Tu sei radiata dall'ordine dei giornalisti! Io no! Sei radiata! No! Io sono i documenti che tu sei radiata! No! Sei radiata dall'ordine dei giornalisti! No! Hai vinto anche una causa contro Jacopino! Eh? Ma che c'è? Ma che c'è? Sei una giornalista radiata! No! Scusa Vessicchio! Allora! Allora Vessicchio! Attenzione! Eh no! Attenzione! Silenzio! Silenzio! Io sono i documenti che sei una giornalista radiata! Silenzio! Silenzio e rispetto alla padrona di casa! Perché sei a casa mia! Eh sì per forza! Quindi ora mi ascolti! Primo! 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 Io avevo il tesserino da giornalista che è stato riconsegnato vari anni fa perché facevo della pubblicità in una trasmissione quindi con correttezza ho restituito il mio tesserino! No! Non sono stata radiata! Silenzio! Silenzio! Sei stata radiata! Secondo! Ma stai sicuro! Sì sì! Secondo! Il signor Jacopino! Il signor Jacopino! Allora! Non so se ancora presidente dell'ordine giornalisti! Mi fece a me lui! Silenzio! Un'azione legale! Penale! Perché secondo lui io! Io! Non potevo intervistare in quanto non più giornalista nessuno! Purtroppo la procura ha dato ragione a me e Jacopino sta dove sta! Per fortuna! La tua motivazione è ben diversa! No! Tu sei stato radiato per delle frasi! Per nessuna motiva! Se siete razziste! Scusami eh! Ti devi informare! Come no! Sei disinformata! Sei disinformata! Ti devi preparare! Non puoi fare queste figuracce Barbara! Non puoi fare queste figuracce! Va bene! Perché a te tu continui a fare una televisione becera! Una televisione che falli agli ultimi! Una vergogna! Questa è la verità! Va bene! Fai una televisione che non si usa più! Non si porta più! Non si porta più! La tua televisione Barbara! Mi dispiace! Scusate! Un po' come il tagliere! Non si porta più! La mia trasmissione! Come me non la spunti Barbara! Come me non la spunti! Vessicchio! Vessicchio! E' un po' che hai detto no! Vessicchio! Hai detto no! Vessicchio! Vessicchio! Perché ti metto K.O! Questa è la verità! Con me non la spunti mai! Con me vai K.O! Vessicchio! Con me vai K.O! Non la spunti mai! Hai capito?! Nonostante la Colovati?! La Mussolini! La Pagnetti?! E tutto quel teatrino! Nel goio! ordenati una attima! Mi wrathi giuditi il microfono! Con me vai K.O! Con me vai K.O! Con me non la spunti! perché io ti faccio nera questa è la verità io ti faccio nera allora Vesicchio siccome la mia televisione hai ragione tu hai ragione tu siccome la mia televisione non si porta più così come non si portano più quei tuoi capelli io decido che tu nella mia televisione non ci stai saluta per solito chiudere grazie